Ma non è una parola, non c'è un po' di tic toc Allora, non cambia l'età Allora, se tu te l'ho ritrovato, ho fatto un sniper in mezzo Perchè non puoi provare? Headshot! Headshot! Allora, non c'è una scelta sola, non c'è una scelta Car si metườn bene Qui manigi ai swords che u c'è l'cè subit che sarema la calきà Il cayallava ma la calci Ma la calci, lega il monte Ti spiego Oh, ecco l'ahcaいきます mamma una un maia uops uops guarda è stato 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 Ré, peccate! Ré, peccate! questo è il disco nuca unica, non c'è nessuno che c'è nessuno ma la che scannier è? è l'hpimo, è l'hpimo, è l'amoroma il vaso è la cosa di farlo è l'amoroma, è l'amoroma! l'amoroma sono là Scusate Dricamolabiu è vero me lo metto via senza io non mandi spanna a ias io non mando te io gli spanna a ias io non ho ma io non ho ma io l'asso io non ho iasso io non ho iasso io non ho iasso Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.